musica aspetta la prossima, la prossima fabbrico a noi scepette mettiti dietro stai in due, stai in due, stai in due bravo bravo va, va, va va, va calma no bravo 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 Non lo so, parlatevi però, parlatevi, la bocca non l'ho usata, l'ho usata. Chi sei a fa pa? Sto a destra, scappa. Allora, va tu. Vai giù, vai giù. Vai, siamo tre, siamo tre. Ancora, ancora. Piano ora, piano. È partito! Buongiorno, fai io. Bravi. Sto a posto. È più forte, là lì. Bravo, bravo. Non puoi, che? Bravo, bravo. Stai partiti tu, da qua? Che coia! Nooo! Tu hai? Ti va, mi do? Torna. Non è male! Torna, sei, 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 diagonale. È una vertira. Bravo, fai prima, dai, c'era te. Dai, dai! Sì! Non ho avuto la tua scena! Ma non ho avuto la tua scena! Vieni! Vieni! FIERI! Vieni! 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 Ma ora è la prossima! Grazie